Dai giocate voi Che c'è sto facendo Va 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 Vabbè ex mollismo Uno alla volta raga uno alla volta Vai vai blechi vai vai Ahia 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 vai io Venti Ah Abbiamo vinto Oh oh ifikiti Guarda poncio qualche iscriveni Venti malarì lui Ma come hai messo la bomba ma vai schifo no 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 aiutato che ha visto la cappa un'epoca io andrò benissimo bella stamattata in creativa buona ti piace si vuole e non vuol dire che piacciono no lo sapevo carino no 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 tutto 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 lenti un pozzo del pregare che puzzolenti, che puzzolenti su Sharky ahahah dove stai bonjour? ma perchè sei qui? oooh ahahahahahahah ahahahahah bello eh? mi spari ancora Sharky? eh? si si io intanto ho messo la bomba bravo bravo io l'ho distratto che sono la pistola oh all'inizio c'hai sempre la pistola solo hey in giù ma che ti fai parkour? oh ma finisci il proiettili dai nooo grande no solo perchè col mouse spammi di più eh si ma oooh Sharky's drumato Sharky's drumato Sharky's drumato oh no bonjour morto bonjour morto bonjour morto ma come ti permette a sparare le bombette? che vergogne oh mio dio c'è blacky grande black questo si chiama bullismo ha messo la bomba ha messo la bomba ha messo la bomba MB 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 ti piace? oh cazzo scriveva pure su monitor buona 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 è bianco è bianco è bianco è bianco sta dietro il botone non è vero si push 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 material get si tra la dieta uno non l'hai beccato volevo dal muro questo arriva da sopra eh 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 c'è un altro c'è un altro amico lì dove vai ah nooo ecco ho fatto un po' di danno eh stai in là stai in là stai in là arriva stai in là ah oh no no non così non così non così non così no oh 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 oddio oddio oh dai che cazzo dai che cazzo mi hai fatto che cazzo mi hai fatto che cazzo mi hai fatto scappa scappa Non scappa. Oh ma sempre lao stai faccii, ma sei un camperone, sei un camperone. Che è successo ragazzi? Che è successo? Che non muori? Che è un camper? Non ci credo, ma perchè? Ma come? Ma guarda quello sui testi! Ma no! Tu ho scelato telekir Sei già messo con i bimbi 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 Come vai vai, sempre vai vai, tu sai dire Sergio è scappato via dalla porta, ti è stata inseguita e parte qui da dietro Bravo, bravo Boom, gold, bam Tieni, tieni o no, se me lo dici così non li voglio più, va Sai che è un po' troppo lontano Un po' stato tipo No, chi è che non se ne andava Oh, da dietro, da dietro, da dietro Sergio Oh, ma ha fatto Shark Che sterminio di massa, sono rimasto su io Alla arriva sempre di qua, eh, sempre di qua Questo sarà certo Oh, scappa Oh, corri, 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 corri Ecco Oh mio Dio, oh mio Dio, oh mio Dio Non è il guzzolento Ma perché butta la granada, Sergio? Ma perché butta la granada, Sergio? Io vado a mangiare, eh Oh, cazzo, oh, cazzo Oh, è Mario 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 Ancora c'è vita quello Dai che mo' fai, io Oh, da dietro Ci ha fatto tutte e due, oh Mario Ah, tu sei ancora vivo Bella, bella, eh Ma sta sul bianco, comunque Che vuol dire sta sul bianco? Ecco, ecco, guarda Oh, se ci facevate t e due, se ci facevate t e due Oh, la vera Oh, manca quello nabo, manca Che è ammazzato, che non lo so che ammazzato Lo schiamato Oh, eccolo Oh, ucciso Mario Ucciso Bonjangles, fai tutto di io Fai tutto di io, fai tutto di tu Oh, di tu, la pombo, la pombo Eh, eh Ah, ma no Eh, eh Eh, non mi sa io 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 E' vostra E' vostra Ok, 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 sono nabo Perché mancava, perché mancava Sergio Ok, ok Oh Guardali, in due qua GG, GG, Shark è morto Oh Oh Manca uno, manca uno Manca uno, manca uno Manca uno, manca uno Vabbè, intanto... Quello che salva la situazione Quello che salva la situazione Vai, vai, vai Manca quello bravo, manca quello bravo Vai, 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 vai Vai, che non ti avranno visto Vai, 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 che non ti vede nessuno Vai, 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 vai testa la papà l'uomo il tuo ragazzo con 50 da vita strano l'occhio di nuovo attraverso il ciclino solo se cicchini e contano il capo di vivrano o mio dio dio testo il numero per lo chiamiamoci il tossico porto a terra ma lontano anche un po' bravo bravo chi black stanno in vista ma in biflade ma le mortaccio alimor bacio grande black e mai salvato black e riunione o mamma mia te l'angelo il fatto che cazzo sta morta oggi stanno in ma che sta dice anche rotto i coglioni o di fa stai la fa la pia 32 piccone di airman 32 tutti tutti e due dai che sono tutte bianchi ma l'immortaccio the dead devil quadro blair giu o sareva iron man di avenger mamma mia che mira lo sapete che ai romani alla fine amore no non voglio spoilerare ecco volevo spoilerare vero ma l'ho forte regatta arriva quello forte bravo ma oh mio dio qua ci puzza chi è morto black bravo bongio on mutti I'ma cut you